Los reinos tuos, abiriniti mannas sacras, non las ifunas quir lacrimas, casali noi su tempo che la boca van a ular mal las ischinare tutto, va por fizzas poveros e ricos. Momenta bene che gli occhi scas, chissà pazienza e solo procente a vista. As invennere in sa vita, animo malo di odio e vele, chi son lamentos de malas sortes habilitas. Animo malor di odio e fele, chi son lamentos de malas sortes habilitas. E tu non ti dimentiches chi es ese, e tu non ti dimentiches chi es ese. Dono es su canto tan donato, pensarte de cantare potes, pranto e martirios potes cancellare. E tanno canta pro chi queres, pro chi comprende che sarte non è solo piaghere. Di odio e vele, son lamentos de malas sortes habilitas. As invennere in sa vita, animo malor di odio e vele, chi son lamentos de malas sortes habilitas. E tanno canta pro chi queres, no canta pro chi queres. Di odio e fele, chi son lamentos de malas sortes habilitas. As invennere in sa vita, animo malor di odio e fele, chi son lamentos de malas sortes habilitas. Tu non ti dimentiches chi es ese, tu non ti dimentiches chi es ese, tu non ti dimentiches chi es ese. E tanno canta pro chi queres. Grazie. Grazie mille. Bene, cominciamo questa serata. Ringraziamo tutto ciò che che tutto ciò che deve essere più saltato. Intanto noi cominciamo questa serata con questa sera che è meta piena e ricca di tanta cosa e a cominciare troppo tardi poi curicata e non siete più su. Questa è l'ultima serata che facciamo, che saremo praticamente tutta la serata che abbiamo fatto estiva, queste sono 7 serate che abbiamo fatto i nostri, pure che non se ne è pensato nessuno, però ne abbiamo fatto 7 dai Santa Rughe a Oe, che abbiamo cominciato in marzo, su 7 marzo in Santa Rughe,
il 27 di agosto, sono 7 serate senza mese, sono una media di una ogni 20 giorni. Come bisogna preparare sul calendario autunnale e di Sierro e che ne contare la serata che facciamo in giro per la Salligna, come te batto dei capitani che siamo in Serdiana, in Cagliari, di cui proponiamo serata di poesia, di canto e tradizione. E questa serata che facciamo in Rossi serve può tornare un poco a sa tradizione, a sa limbasarsa, capite? In giro dei 20 anni praticamente l'abbiamo so belle che perdita. Devo ringraziare ancora e questo è un gruppo di giovani di Ossi che una volta ha avuto un gruppo vero e proprio, da voi come te capita si sono risorti, però la passione si è restata e ora non cantano tre sobato cantones e lo ascoltiamo. E da voi mano a mano da una denanti con sono poetese e una cantante deve bene dai Salghera e mano a mano Bonnaro Vitabada. Come andavo adenanti con Isso, con Gianni Spano, sovrate che è Antonio Spano e Massimo Meloni, che sono dei Orsi. Ecco, te lo cantate? Quando cominciamo con una canzone che ha una storia particolare. Allora parlo no, cominciamo con una canzone che ha una storia particolare. Purtroppo l'autore non è presente perché il testo non è nostro. Il testo l'abbiamo sempre attribuito a Gianmario Dore, Noto Zuniari. Ed è una canzone che io, francamente, se avessi un potere politico o se qualcuno vede questa registrazione la proporrei come inno regionale, perché è davvero un vero e proprio inno regionale. Ascoltate il testo e giudicate voi. Si intitola Sardos, cioè non so se... Ok, Sardos. Questa è una terra irmenticata e antica, questa Sardegna dai suoi continenti. Ma noi sardos che bisemo vivente, noi spuru facciamo parte dei suoi continenti, dei suoi continenti. Su mare, su sole e su frente orgogliosa, ma non mancarà una cosa importante, su travaglio non pagherei una vita armoniosa. Noi sardos siamo stati sempre invasos amo manteso sonore in terra anzena, o Sardigna, noi siamo sardos, sardos, o Sardigna, noi siamo sardos. Questa è una terra de secuestradores, come interesan los continentales. Ma esta è una terra de brava gente, si ganno la pensate, che non pensa ad una.
Chi bobbezza? Una? Io, suggerite? Una? Chi bobbezza? Una? Io, una? Coraggio! Una? Un accidente! O Sardegna, lo siamo sardos, o Sardegna, lo siamo sardos, o Sardegna, lo siamo sardos, o Sardegna, lo siamo sardos. O Sardegna, noi siamo sardos, non ha inteso, non da lui pensa voi, di che rendelo a suo chelo e a suo continente, e te siamo noi, con orgoglio, e te siamo noi, sardos, o Sardegna, noi siamo sardos, o Sardegna. Lo siamo sardos. Grazie. Complimentos a Sardos, era un'identità che è molto importante, capite? E non carinare manco usarlo, era in mezzo di sosata, però era un'identità che era da dire chi siamo, noi ne siamo bene e ne queremos andare e non confrontare con il resto delle altre culture e altre storie. Cosa che abbiamo abbandonato troppo impresse e noi fino a quanto potremmo tentiamo di tenere un nuovo via. Bene, devo andare a fare cantare un'altra cantone e poi ci organizziamo sul microfono e chiamiamo a uno su poeti che sono già in nove, altro te va bene però che andate in nove. Poi quando vieni di Manuel cominciamo pure a cantare la chitarra. E altre cantone cantate già? Tanto faremo una cantone come che ha da scritto Massimo, una cantone deve essere anni fa che su manco 20 anni, no? Penso almeno 20 anni. Una cantone che la prima volta che me l'ha fatta intendere, cioè mi sono subito abbizzato che fuori i cucchiandi un capolavoro. Bella bene. E la ascoltiamo. Si intitola Esas Carreras. Frate meu che navane, in carrella che su cane, trommidi, in mezzo a batto cantone. Dai su fritto cancarato, e de male assaccarrato, pediti, uno piccolo e die. Babbo mio, pigliato in chelo, in treo, mamma mia, sa cucca è pure mia. Frate mio, sotto terra, che su famiglia
questa guerra, paesi indifferenza, odio, malumodere. Malumundo, mala gente, domina superpotente, sa scarre la sfogo, mortos in ogni luogo. Mamma mia, fagami compagnia, fizudo, o tu momento a noi. So zanzonetto schidro, so zanzonetto schio, e so spisetto schia, savaccia e suo morini. Per esas carreras, ma come un torradomo, in oisco in nuese scomo, mamma e mosente, Deo so a Susono. In carrera so arrocciato, su fusile a buttato, su repirumeo si beccheo la Israele. Frana de me, in rughe e poco in treo. Mamma mia, sa cupano e sa mia, so zanzonetto schidroni. So zanzonetto schio, e so spisetto schia, savaccia e suo morini. Per esas carreras, so zanzonetto schidromini un pare in carrera, so zanzonetto schiola na cupare Deus, e so spisetto schiana, savaccia e sudoro, morini. Per esas carreras, morirme. Per esas carreras. Grazie a tutti. Bravissimo Sabino, però non buone pesate capite, ebbene, a po' mananato che questa cantone, che l'ha descritta? L'ha descritto Zuniari, è bene, Zuniari Dole, e siccome è venuto come in ritardo, e mi ha preguntato dopo che la guerra tornare a intendere. Se non potete... Vabbè, però i diritti non te li possiamo dare, mi dispiace. No, già ve lo diamo noi, dopo una tasseino. Se non passate una tua. Ok, dai. Da noi bene che narra tua parola, dai. Non sia che fosse uno scrittore di poesia, di canto. La musichetta tanto non la fai, la musichetta. Spacco mentre non la No, perché in avanti. Io sono a provare, no, ma a provare devo una chietta fare, poi ora. C'è banca mi sono anche che tu mi scrive magari insieme al suo detto perché tu già sul titolo. Titolo. Sardos. Ha cominciato dai giudizi. Già sul titolo, allora. E sta andando, allora. Ok. Bravo Gianmario. Speriamo di comporre torna al suo gruppo.
Magari lì si pone dal nome di Saccarrela, come te gruppo. Va bene, dai, tornano a cantare Saccarrela. Su tempo già l'amo, dai, un paio di pasciscia e piano piano andiamo là dinanzi. E poi si preparano i soppoette, Poi io do in tasca. C'è il taschino no, il taschino della... Il taschino del posto. Vabbè, basta. Appena la Sardos. Pronti? Ok, dunque a gentile richiesta, visto che si è presentato l'autore di Sardos, facciamo il bis. Ok. Questo è Sardos. Esta è una terra dimenticata e antica, questa Sardegna dai su continente. Ma noi sardos, che bisemos vivende, noi spuru facciamo parte del suo continente. Del suo continente. Ma non manca una cosa importante, su trabalho propagare una vita armoniosa. Noi sardos siamo stati sempre invasos da gente straniera, ma noi sardos abbiamo manteso sonore in terra anzena. O Sardegna, noi siamo sardos, sardos, o Sardegna, noi siamo sardos. Esta es una terra de secuestradores, como te pensan a sos continentales.
ma stai una terra de brava gente, si gai non la pensate, schifo pensa una. Accidente. No. Chi può pensare una? Come la zippara la memoria. E balla. Un accidente, o Sardegna, non siamo sardos, sardos, o Sardegna, noi siamo sardos, o Sardegna, noi siamo sardos, sardos, o Sardegna, noi siamo sardos. Whoa, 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 O Sardegna, noi siamo sardos. Non dico si ha inteso, e te siamo noi. Sardo. Ti chiediamolo, a Sughelu e a sui continenti, e te siamo noi. Sardo. A Bogacca, con orgoglio, e te siamo noi. O Sardegna, noi siamo sardos, sardos, o Sardegna, noi siamo sardos. Gracias. Complimento a Gianni Spano, Antonio Spano e a Antonio Meloni. Massimo Meloni. Uia. Bene, come lo stiamo un po' a organizzare, che avete fatto un giro di poesia, se mi dà una mano magari Rosa o Dolore. Tanti no che a cominciare con uno e non schievo a chiesa per animo primo. Mi porto innanzi a Pierino de Villa e mi pare che ti pesa per Resadie. Ti da senti? Un applauso a Pierino de Villa. Si intende sì, non si intende nulla. Aumenta. Oh. Oh, si intende sì comunque. Sì. Tanto io voglio ringraziare alla Simbolici per questo impegno e l'ha fatto due versi. Grazie alla Simbolo per questo vostro impegno. Sette soseros che non si presente propone il risalto della cultura. Da su mese aprile che questa cultura è entrato in conca nostra gente. L'imbassarda non è dimenticare, da suoi giovani non è più praticata. A una parte, una macchina l'ammettata, è difficile una dia da essere agattare. Ancora in tempo siamo su, alla salvare, affitto vostro che cade di imparare. Chiamiamo a Gavino Arca danno, de Codronzano so. Ma sentendo? Sto sentendo? No. Ma sentendo? No. Aspetta allora. E poi?
Prova a ridere. Come? Trovano un altro Mario. Ma dov'è? Qual è? Ecco, l'uomo Saluto a tutti. Questa poesia che presento, sa prima, è dedicata proprio a carità, come si intende come tra guerra e malattia, sai tutto, che va una crisi tremenda, e la gente tutti sa caritas e gaie, famiglia proprio. Mettendo la polea da spunto e ho fatto questa poesia. Si a suo coro pieno e bontate, possedis tu una virtù manna, si intende che ti socca da in 6 anni, pedente pane, famiglia uno frate. Su coro non ti tremula che canna, quando di nara non ha spietate, tu che cane non li mostra sasanna, ma de su cas li fa che scaritate. De fame nei tende lo pieno, de caritate, fa che le tesoro e de fa che bene mai ti indei stanca, contento e in animo sereno, su chi das, dallo a buono coro, a mano spiena, dresta e manca. Grazie. Grazie a Gavino. Come chiamiamo a William Simula? Sì, William non chiede pure fare un pago di storia preparata della Carlino Mureddu. Queria aumentare Carlino Mureddu, che non fu di un poeta di Ossi, fu di un poeta di Aido Maggiore. Fu a me che cado come un babbo, che mi ha dato so buono così, però sa vita e però s'arte. E molto quasi 30 anni, l'altro dia poi sa vita l'ha ponato ovviamente io su babbo, e ha poi separato il poesia, però che si aumentare che è nato in Aido Maggiore in su 1927 ed è morto in su 93, quasi 30 anni fa. Sul significato di sa vita di Carlino Mureddu. Chiesò da Uenzo a Inueando, pro itte sui 9, itte che vatto, a mie dotto confuso ti mando risposta giummai non da gatto, sono arrivato come e parto dando, a Ueando, itte chilco, itte bagatto, ino che patto, tribulo, combatto, non so padrono e ne mi comando. Chi mi guida da fortuna o destino? Chi è deciditi da ennere e andare e mi si so spasso in cammino? Risposta, manco a mie eo iscodare. Creo e confido in s'aggiuto divino, esigo a vivere e a sperare. Carlino Mureddu. Grazie a William. Come chiamiamo a Gavino Mura, non leggere una poesia, il sicuro. Una poesia che ha fatto lo santo Bezzo. Oh sì, ogni anno paga una solenne festeggiata. Con santo Bezzo miracoloso, spettore di ogni senso. Per i sappiatti da carriera, con canti, ballo, musica e preghiera. Per essere connota la gente del flora e straniera. E da San Pellegrino, so miracolo divino. Che è di antica Murasa, famosa pittura e bellezza e s'orgoglio del detto stessa, o santo bestro mastile, dato che sei statale maggiore, manda un segnale, rimedio poni a ogni male, chi pone questo mondo in tribulia, paga sanare ogni malattia e finire ogni carestia, pone paga questa terra e fa tassare ogni guerra, si ammano che i minori si devono sempre ringraziare e onorare, sia da Manzano che a sera con una preghiera, e a te che sei sul celeste paradiso, con una Diosu e un sorriso. Grazie a Gavino. Come chiamiamo un altro Gavino, Sasso, De Mores. Non leggere una poesia.
Tienete questa poesia abbraccia da un testo che è adesso tempo nostro. Come ti chiedi su problema dei migranti e vedo, secondo ognuno si idea che si fa, una cosa è certa, che l'accoglienza comunque è una cosa che ha deciso Dio e fino a suo politico, quindi che io sto esagerando. Sa così sono migranti, ma dopo di un tempo di esistenza, chi il popolo si misciaia frequente, donando sviluppo della mente, crescendo vari pari la conoscenza. Poi inventando su serronzo prepotente, negando a tutti l'accoglienza. Il locomeo dove non fare permanenza, proprio seppur un ieddo e puzzolente. E ti sono baffi da laurea e le scienze, si perdiamo su chiale veramente, su misciare, fa che sa razza potente. Esta è una regola naturale, procedenza. Noi non possediamo niente, siamo gestori di cassa e intelligenza e quando viene sora essa partenza, non tocca solte che a uomini minguente. Grazie. Grazie a Gavino. Da voi Gavino è pure un cantatore a chitarra, non sa da fare compagnia con canto a chitarra, Sala Cotorresa. Noi chiamiamo a Giuseppe Cubeddo de Ossi, che legge poesia, ha cominciato a leggere poesia da suo nonno, come invece siete appassionati e cominciano a scrivere poesia. Tanto è vero che partecipa per la prima volta a Serdiana con una poesia sua. Buonasera a tutti. A sorella mia estimata Antonella, non sa se lasciato il dolore più manno, a solo 37 anni, di che sei andata con suo bel male che esisterà, non furti di questo mondo. Sapete la tua muzza non sa lasciato, sammento di una pizzina ona, onesta, allegra, pronta a giocare sosattero, che da connotto abito sa virtù, cosa gente amica e anziana. Sapida traitora di cada alleata, su dia del suo compleanno di sorella mia Nina, o non dimenticare. O è sammento a chi la che fituene, e o è lamentamo sorella mia con affetto e riconoscenza. Bravo! Bravissimo Giuseppe, siamo un poeta nuovo, Nussi, e mi fa che piacere, lo fai piacere come associazione culturale. Che deve dare altro poeta, però se la sono lendo non va un comodo e tanto torniamo su a fare un altro giro di poesia, si chiama Torra Piorino, de Villa, De Villa, de Cotronzano, si crea di poesia di Petasanno e sicuro partecipa a me da concorso di poesia in Sardegna. Te non legge come? Questa è una frase che ha inteso che passende. Fatta di un uomo che ha pedito a un vicino due Piras. Un uomo facendo una strada di campagna demanda da un vicino, si è dato la spiras e il suo vicino gli risponde di sgarbato, non posso un cazzo. Brutto in alto, questa natura tira, tappa di mandato via e mi chiede dare cazzo. Sa così avrò più culta. Passate in una strada questo manzano e sa bellezza e bontate li vedo con le mira, se siete un vicino, gli vedo una vira e gusto risposto ma di modo strano. Risposto sgarbato, porto un cazzo che ne schiere dai risposto a un poeta, dischisi, se lo tocca, sa voi di che la etta, ti mandato solo una vira, non su cazzo. Brutto è in alto, vedo che se la natura tira, uno consiglio, saccate in culo con sa vira. Grazie, salve a Pierino, una poesia non pago particolare, comunque andrà bene. Chiamiamo a chi volete chiamate? Chiamiamo a Rosa Corongio, che sarà se la di campiata, come però non se li campia e la chiamiamo a leggere una poesia. Rosa Puro di Sara è una fondatrice dell'Associazione Culturale Alasimbulu, una delle tre Dolores,
niente. Rosa è pure una poetessa e non legge una poesia. Tanto a mi servire poetessa sono poco troppo, ma provo a fare sempre qualcuna cosa sperando di vestire in bene. Questa fonte, 2 ottava già, dopo cominciavo a scrivere in poesia da poco tempo, quindi perdonaiemi tutto su chi narra e tutto su chi scrive, che non sono né un esperto né una poeta. Questa punti 2 ottava è dedicata alla vita mia, ma andata bene quale sia la vita di questa terra nostra che è solo che è spantosa di lungo e largo di già sassuso. Quindi Picaieda vince scommente un augurio vostri. Ora vivo in una drucca melodia, se sterra vora de onda e pena, a mingiano se de lughe nudia, a sumerie de colore se sprena. Sempre in coro mi sese bida mia, che insieme due curre da balena, ed è modello da fatto sa natura, pocantu se bella in coro e in figura. Collocata sese in terra generosa, de tutto sa gente se spreziata, de puntana se ricca e abbondanziosa, pro lughe se colore se spintata, fossi strangio se stimata e donosa, de me da spoeta fantomata. Ma può bantare il logo stuo sprubelloso, non bastanta né canticoso e né pinzelloso. E quindi senta due asar, nel giornate e poi non mi greca spruso. Tanto. Allora, questa è sempre una delle prime poesie che ho scritto, ormai mi devo già dimenticato. Io sono amantiosa di tutto su chi rappresenta la terra nostra, la natura, la terra, il sole, il sabba. Noi sardi teniamo un legame a questa terra in una maniera forse spropositata, ma è su chi in tutto, in fondo il punto intendevo. Pensamentosa mi perdo in sovrandico de suento, chi passa all'estero, treulando sagliettesa di subirle contra sole lugente. In noi si perde sannanza de sa mariposa, venturando is colores e de mille flores. Pensamentosa mi perdo in sabato e si rio chi zona di nisperdallisas e canta da nennias. In noi si perde de su lughe su sole e mille filo de vratta. E come la sua vasso si spera, e so come grazia de minunda sa vena pro limpida de su coro, e mi perdo in un bisu de vaghe. Grazie. Brava Rosa Grungio di Assara. E come chiamiamo Gavino Arca di Codronzano a leggere una poesia sicuro. Gavino mi pare che non ha mai partecipato al concorso, è vero Gavino? Sì. Ha partecipato al concorso? Vabbè, no, poi noi, per l'associazione nostra no, però ha partecipato a... No, a suo concorso alla Simbolo, ma non è nel concorso di questo che vai sul comune. No, no. Solo voi che siete simpatico. Solo con noi bene. Basta. Tanto, la seconda, che non eravamo se mi lamento, è per un amico che è arrivato come, Pinuccio Secchi, di Porto Turre, che è pittore e poeta, e tanto mi ha regalato un quadro fatto da Sacchia e Saccargia, un bello quadro, e l'ha poi fatto questa poesia. Come ti ha fatto a ti ringraziare, caro Pinuccio, e mi sento un obbligo, no, poveraulo, se ti li spiegare, questa che è valore antico, fatta a pedra in stile pisano, da quanto è bella Luca che è sprigo, e tu è la dipinta in sa mano, digna di un grande pittore, di talento e sentimento sano. Sa che è Saccargia, e te onore, per sa nostra umile dimora, che tu hai regalato in amore. Sa Madonna sa che è protettora, ti sia a te che ti fatto la spintata, sa mente ti illumina d'ogni ora. Bene sa gente da ogni incontrata, proide su sacro monumento, che mi rende nulla resta da incantata.
cantas tempestas de nie, abba e vento, pro séculos issa ad affrontado, che protegge tante figlie d'ogni momento. Non è mai sa bellezza ad intaccato, in questo tempio de s'eterna mama, pare suo tempo si sia affermato. Questa cheia, tutto aiuta fama, luogo divino e misterioso, de sos devotos appaga sa brama, sitio sacro de angelico gozo, per la lugente e raro tesoro, ameno santo e glorioso. De sul attratto d'uomo, in de onoro, fatto che maestria, arte e zelo, chi ti illumina sempre mano e coro, sachiata unito, terra e cielo. Grazie. Ti si narra che avevo, amico tu? Pinuccio Secchi. Pinuccio Secchi. Pinuccio Secchi sono pure a ballo sardo, cosa che è, fisarmonica. Non potete dedicare tuo ballo, se gli fai piacere. Da voi magari, dai, come seguiamo questa poesia. Andiamo a William Simula. Sono cantatore, sono arrivato, non è arrivato che... ma no, è arrivato, ma capitano. Comunque tra poco per un suo cantatore a chitarra e poi sa cantautrice De Bitti, però abitata in Salghera, si va a chiamare Sidra. Contro su male una mariposa. Bido serente su muro una mariposa serena, che si basa dalle zera sopra sas laras de fuoco di una rosa de maggio. Pare pensende a sos omines in terra che si fa che sa guerra pronudda in ludo de zambe. Deo invece, suo viso de sa era e de sa armonia profonda, reina de su sole e de sollizos, de sabba e de sorrios, in ue canta puzzone de gelu, chi non conoscen amargura de hierro e dolore, de morte, pizzin. Bravo William. Capo pure un altro osseso che scrive poesia, però è timido, narra adesso invece non è vero, si narra Giovanni Mutato e lo convidiamo a venire a leggere una poesia. Dai Giovanni! Un applauso a Giovanni Mutato. E siamo sempre bene come te poeta, sei che me da bravo pure Giovanni. Dai, fai che datelo una pinta. Giovanni. Un applauso manna Giovanni, dai. E poi Giovanni ha dato una memoria di ferro, non tiene nuda può leggere, la Juve in conca. Dai Giovanni, che sei bravo come te poeta, dai. Buonasera a tutti. Tanto, a chi ha portato sul fuoco, a chi ha portato sul fuoco in domessoro che non gli suda manco sabato e su mare. Su palazzo si li porta a postulare, su fuoco adenanti e io so fatto. Sa più custa fatta, a s'altra volta. Giuseppe legge un'altra poesia e poi a Gafino Sasso, bella ancora, e poi Gafino Mura, poi ne deve bene l'altro. E tu non la leggi? E mi mette caso libero. Si presentate voi la chicco, una la legge. Dai. Biografia di Antoni Donaera, del suo atto 1,70 e casicosa, paliettato ma non so gobboso, decolorito so pallido ombroso, giusto sa fronte ichizzata e venosa, non so malavisciato né pazzoso, non tenzo una badata soniosa, anzi fuosa gente vanitosa. Amo sa patria più di a mie, che ti attenne non lo veo, sino la maia di asie, tabicreia, mamma e babbo me. Bravo Giuseppe, che vedo, si sta appassionando a questa poesia sicuro. Gavino Sasso non da leggere un'altra, poi Gavino Mura, poi si è arrivata la cantautrice, salutatela, nome d'arte Sidra,
Ogni cosa a suo contrario usou, in natura sicchide che pro desidere uno bello, vedere uno veo, pro desidere uno, vedere uno malo. E t'hanno parlato questa poesia. Un giovane bello in s'aspetto, in toppedi, un ingraziato di figura. L'inedi, se è feo che disaura, non mi guarda sa die, vai eretto. T'ha bettato sa mano sa natura con luna e sole a profetto, ha risposta l'ineda a questo dretto. Deo voluto di essa creatura, a me mi ha creato imperfetto, a maniera che tu è a pagosura, che a me ti manca sa misura, del suo paragone pro s'aspetto. Paragone s'aspetto. Tu sei bello, che Dio so veo, questo è il suo destino perfetto. De bellura di gloria sa maghietto, i s'avvinidi e resta s'intelletto mio. Non pensi di mi fare affronto se di bellezza so mancante e tu a paragone sei abbondante, che so intelligente, canto tu sei tonto. Grazie. Bravo Capino. Bene, andiamo su un altro Capino. Non da più, si è finito la cartuccia, la poesia. E tanto non fermiamo un momento e poi seguiamo con Patrizia Murtas, de Murtas, e andiamo avanti con una contatrice da voi. Va bene? Piera di Murtas. Semozione. A Pimbagliate Sara si narra Piera de Murtas, è de Bitti, però abitata in Salighere ed è una cantautrice. E fatto presentare a Issa, so che è andata a cantare. Che mezzo. Buonasera a tutti, onde evitare confusione, ripeto, il mio nome è Piera de Murtas, il mio nome d'arte invece è Sidra. Stasera avrò il piacere di presentare dei brani scritti da me, che fanno parte di un progetto musicale che sto cercando di far conoscere in tutto il territorio nazionale, se possibile anche internazionale, se possibile anche mondiale. Per il momento ci fermiamo qui e faccio un paio di brani in italiano e poi ci sarà un brano in sardo. Io direi di concludere con quello in sardo alla fine. Ok. Sì. L'EP che sto presentando si intitola Come schiuma e il brano invece che inizio a cantare ora si intitola Ombra. Nella mia ombra giacen dolcemente le onde di un caldo rifugio. Sul confine di sopravvivenza ho sussurrato parole perdute. Ogni bisbiglio crea l'immagine dei miei pensieri sospinti da maestrale. Recuperiamo. Mario, quello là stesso. Vedo la luce di una fiamma bruciare dentro il mare. Quell'altro microfono. E le nuvole vi soffiano dentro per non farla scappare. Vedo la luce di una fiamma bruciare dentro il mare. E le nuvole vi giocano in cerchio per non farla scappare. Così la mia ombra, custode incandescente, ha abbandonato ogni suo giaciglio. Come un artiglio aggrappato al margine di questa tela dai toni invernali.
bruciare dentro il mare e le nuvole vi soffiano dentro per non farla scappare. Vedo la luce di una fiamma bruciare dentro il mare e le nuvole vi gioca in cerchio per non farla scappare. Vedo la luce di una fiamma bruciare dentro il mare e le nuvole vi soffiano dentro per non farla scappare. Nella mia ombra giacciono dolcemente le onde di un caldo rifugio. Grazie mille, scusate il piccolo problema tecnico. Il secondo brano che vi presento è nato sempre da una poesia che si intitola Tempesta di vetro ed è scritta con un'intenzione un po' più malinconica, ecco. Diciamo che parla di ciò che una storia d'amore passata ci lascia, quello che ci teniamo dentro. Per voi Tempesta di vetro. Ad errori in ogni cosa, mappevoli da solcare una volta sola. Noi ciondoliamo come foglie in un tempo diviso tra cuore e mente. Ho solo pelle e cielo da regalarti, amore, in questa passeggiata di serena passione. È la luna solitaria incide il suo sorriso, regala campi d'amore. Una tempesta di vetro ha camminato sulla mia solitudine. Una tempesta di vetro ha camminato sulla mia solitudine. Io mentre sto vagando nel tuo labirinto ascolto il vento solitario dal suono più lindo. Esulta la felicità che canta a rime nuove e sento l'eco del tuo nome. È per quel che è stato, per quel che abbiamo vissuto, edificherò in me, fuori di me, la statua arcana del nostro spirito. I ricordi di una vita non si buttano via, non si sciacquano sotto l'acqua del tempo. Una tempesta di vetro ha camminato sulla mia solitudine. Una tempesta di vetro ha camminato sulla mia Quando la luna incide il tuo sorriso
lascio la parola a Mario e non so se continuare o se magari vederci dopo con un'altra pausa. Può continuare? Era cantare la canzone in sala o poi? Non è che musonate in italiano e poi la prossima in sardo. Io sono di Bitti, quindi sarà sardo vizzicheso, che lo capiamo. Allora, questo brano si intitola La città. Ecco, questo brano l'ho scritto in aereo mentre stavo andando a Torino e lì appunto come mi allontanavo via aerea dal mio paese, dalla mia città, ho immaginato appunto che il cielo, come diceva il testo stesso, va a delinearsi e a incurvarsi col suo cielo reale, nel senso la terra va a incurvarsi, il suo orizzonte va a incurvarsi con il suo cielo reale. La città per me. Osservo da lontano la città, tra la silenziosa quiete e i sospiri del mare. Dipingo il suo orizzonte di felicità, con colori sfumati dell'onda che dovrà arrivare. Saluto da lontano la città, tra le luci di un passato che non vuol parlare, e con sguardo distorto dalla gravità vedo il suo orizzonte piegarsi al suo cielo reale. Ascoltare un canto che non può fuggire, che a 100 passi da te non mi porterà. Fuggire, che a 100 passi da te non mi porterà, e rimango ancora qui a sognare, e rimango ancora qui a sognare, e rimango ancora qui a sognare. Tu non ti menti che chiesese.
Allora, una volta scorsa, quando ho avuto il piacere di presentarla, l'ho prima letta e poi cantata. E quindi è un piacere farlo anche qua, ovviamente. Quindi ve la leggo. Tu non ti dimentichi schiesese. Zosa reio nos tuos a berini di manna sacras. Non la si funna schir lacrimas casoleno e su tempo che l'arvocat. Paralo armala lasischini narren tutto. Babbo, fizzos, poveros e riccos. Ma ammenta bene che gli occhiisca, chi sa pazienza è solo prozente a pista. Asa in bennere in sa vita, animo malor di odio e vele, chi son lamentos de mala sorte avilitas. Tu non ti menti che schiesese. Su dono e su canto t'andonato, chi in sarte de cantare potes, prantos e martirios potes cancellare. E t'hanno canta pro chi comprende chi sarte, noi solo piaghere. Asa in bennere in sa vita, animo malor di odio e vele, chi son lamentos de mala sorte avilitas. E t'hanno canta pro chi tu non ti menti che schiesese. Grazie. Zosorrei unos tuos a berini di manna sacras non la si funna schir lacrimas casa lì noi su tempo che l'arvoca vanno l'armala la zischinare tutto va por fizzos poveros e ricos. Ma aumenta bene che gli occhi scas, chi sa pazienza è solo prozente a vista. Asin bennere in sa vita, animo malor di odio e vele, chi son lamentos de mala sortes habilitas. Asin bennere in sa vita, animo malor di odio e fele, chi son lamentos de mala sortes habilitas. E tu non ti menti che schiesese. E tu non ti menti che schiesese. Dono e su canto t'andonato, chi sarte de cantare potes, pranto e martirios potes cancellare. E t'hanno canta pro chi queres, pro chi comprende che sarte non è solo piaghere. Asin bennere in sa vita, animo malor di odio e vele, son lamentos de mala sortes habilitas. Asin bennere in sa vita, animo malor di odio e vele, chi son lamentos de mala sortes habilitas. No canta pro chi queres, eterno canta pro chi queres. Asin bennere in sa vita, animo malor di odio e fele, chi son lamentos de mala sortes habilitas. Asin bennere
Tu non ti dimentiches chi sei. Tu non ti dimentiches chi sei. Tu non ti dimentiches chi sei. E t'hanno canta pro chi è. Grazie. Grazie mille. Grazie a Piera de Murtas de Bitti. Piera de Murtas l'abbiamo conosciuto dai sobbiazzi culturali che facciamo in giro in Sardegna. Su seguito di abbiamo fatto un concorso di poesia in Assara, in metà su Mandrolisai, e in cui può partecipare deve chiamare tre numeri. E Piera ha chiamato e ha partecipato a questo concorso. In questo concorso ha leggito proprio questa poesia che è stata apprezzata. E ora la ringraziamo di essere bene dai 9. Questa cosa bella è pure gusto di conoscere i studiazzi culturali di da persone e lavoriamo su tanta carriera e tanta fortuna. E per ora ringraziamo sempre il chitarrista che non lo salutiamo mai. Sebastiano Derio da Semestre, Said me l'ha commentata. Grazie ancora. Grazie ancora Piera di Murtas. Come tesoro adesso cantatori, a che terra si benini e si organizzano, ascoltiamo su cantatori, che voi ve lo presento a uno a uno. Manuel, Denni, Fabio, che manca solo Giovanni Ted, già l'abbiamo da voi. Pronto? Cominciamo con questo cantatore a chitarra, a salutare. Cominciamo a salutare a Manuel Mercurio de Muros, che è giovanissimo, ma tra l'altro che 7 anni, quasi. E poi non lo dite, Federico Soggia, cosa? Federico Licheri, Fabio, Federico stesso, Fabio Denni Verdi, e ho trovato il nome, scusatemi, Gavino Sassu, Leonardo Spina, che sapremo che lui, che ti va bene tante volte, invece per 1000 motivi non come e poi Peppe Luiso Melone de Pala Melone de Bosincu. Bene, io lascio a suo cantatore e lo sentiamo da voi, questo satro poeta. Che feria sei?
Say
pensador que esa chica.
Gracias.
no, in questo momento no. Sireni alza sorte, di voler lograre gioia mia. Sireni alza sorte, Narami bella indite, abbo mancato però e meritato e tanta pena. Narami bella indite, abbo mancato però e meritato e tanta pena. Si veglia sa sorte, o sa sorte, ma di poter lavorare gioia mia, contando affetto volte dentro il suo cuore mio. Ai simpatia, dentro il suo cuore mio, simpatia.